che mi fu tolta, e in modo a colmo offende. Amor, quando un novato amar perdona, mi prese del costui piacere si forte, che, come vedi, ancor non m'abbandona. Amor, condusse noi ad una morte, Caina attende chi a vita ci spense. Queste parole dall'or ci vuol porre, com'io intesi, quell'anime offense, china il viso, e tanto il tenni basso, finché il poeta mi disse, che pensi, quando risposi cominciai, oh lasso, quanti dolci pensieri, quanto disio, menò costoro al doloroso padre. Poi mi rivolsi a loro e parla io, e cominciai, Francesca, i tuoi martiri a lacrimar mi fanno tristo e pio, ma di al tempo dei dolci sospiri, a che e come concedette amore, che conoscesti i dubbiosi disiri, e quella a me nessun maggior dolore che ricordarsi del tempo felice nella miseria, e ciò sa il tuo dottore, ma sa conoscere la prima radice del nostro amore, tu hai cotanto affetto, dirò come colui che piange e dice, noi leggiavamo un giorno per diletto di lancia al lotto, come amor lo strisse, soli eravamo e senza alcun sospetto, per più fiate gli occhi ci sospinse quella lettura e scolorocci il viso, ma solo un punto fu quel che ci vinse. Quando leggemmo il disiato riso, esser basciato da cotanto amante, questi che mai da me non fia diviso, la bocca mi basciò, tutto tremante. Galeotto fu il libro, e chi lo scrisse, quel giorno più non vi leggemmo avanti. Mentre dell'uno spirito questo disse, l'altro piangea, sì che di pietade io venni men, così com'io morisse, e caddi come corpo morto. Oh, c'è un bambino, io chiorro.